Il paese ha organizzato tutto il paese, hanno fatto di tutto per tenersi lontano, per un po' di spesso, casa nostra e non ci stiamo, non ci facciamo zittire. C'è il club, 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 c'è il club. Namorò servizi sociali, nei quartieri popolari, pregaremo la rata, pigliamo la feciata, Avanziamo, avanziamo, avanziamo! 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 Tutta l'Italia! Tutta la popolazione! Merde! Avanziamo! Avanzimo! Avanziamo! Avanzimo! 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 Italià! Sicilia, Sicilia Grazie a tutti.